Non vanno che titolo, non si sono neanche assati dalle sedie All'unio 3 facciamo un cazzo di macetto per noi Uno, due, tre Oni in cazzatura ci rostava bene come un po' che l'azzo La barca è morto Seee Seee Brr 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 Ha visto che c'è dell'insalata là, vero? No, io! Eh, in casa! Un po' di casino per mio fratello! Darko e in Sant'Anna! Avevo mangiato un sacco di scampi, gambe, pedolette... Mamma mia! Non ci vediamo, perché vanno al festival. Poi domani vedo se riesco a passare. Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Il pranzo veramente troppo buono! Buonissimo! Buonissimo! Ecco qua! Qua state stay ando eh! E' un buon sacco di guadona! Non ci sia che tanto che anche l'eserco! E' un buon sacco di giù! L'eserco di giù! Oh no! Non mani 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 da n´TO! E' un buon sacco di giù! Facce cosa! E' un bacio! E' un bacio! Che c'è? Il parco dei difficili Eeeh! Il parco dei difficili